Ciao, ti do il benvenuto su InfemMath. In questo tutorial analizziamo la sintassi della funzione conta se, una delle funzioni statistiche di Excel, che serve a contare il numero di celle che soddisfano un determinato criterio, che può essere sia numerico che testuale. Per comprendere al meglio la sintassi della funzione conta se, procediamo subito con un primo esempio. Iniziamo! Ad un corso di formazione, della durata di 20 lezioni, partecipano 20 allievi. Le presenze al corso sono indicate con una lettera X. Calcola il numero di presenze giornaliere al corso e il numero totale di presenze di ogni allievo. Prima di iniziare a risolvere l'esercizio, ti faccio notare che le X sono inserite in modo casuale, utilizzando la funzione scegli. In tal modo avremo la possibilità di verificare l'esattezza delle formule inserite. Gli argomenti della funzione scegli, come puoi notare cliccando qui nella barra della formula, sono un numero casuale fra 1 e 2 che ci permetterà di inserire una X in corrispondenza del valore 1 e una cella vuota in corrispondenza del valore 2. Nella colonna più a destra, come puoi notare, è stata inserita una formattazione condizionale che evidenzia automaticamente le celle con un valore minore di 10. Cancelliamo ora le formule inserite e risolviamo l'esercizio. Posizioniamoci qui in cella C23 e per calcolare il numero di presenze giornaliere al corso, cioè per calcolare il numero delle X inserite in colonna C, utilizziamo la funzione conta se. La sintassi della funzione è la seguente: uguale conta se, aperta e chiusa la parentesi tonda. All'interno delle due parentesi sono presenti due argomenti. Nel primo argomento dobbiamo indicare l'intervallo in cui cercare i dati, nel secondo il criterio di ricerca. Chiariamo meglio il tutto con il nostro esempio pratico. Digitiamo dunque uguale conta, selezioniamo la funzione che ci interessa con un doppio clic e clicchiamo sul pulsante FX della barra della formula. La wizard che si apre ci permette di inserire immediatamente i due argomenti della funzione conta se. Inoltre, qui nella parte bassa ci dà anche alcuni suggerimenti che ci aiutano nell'inserimento. Le due domande che ti devi porre quando utilizzi la funzione conta se sono: dove cerco e cosa cerco. Dove cerco le presenze giornaliere? Ovviamente in questa colonna. Cosa cerco? La lettera X. La funzione conta se non è case sensitive e dunque avrei potuto anche scrivere la X minuscola. Confermiamo ora con OK. Ora, per copiare la formula verso destra senza danneggiare la formattazione, ti insegno questo piccolo trucchetto. Posizionati qui in basso a destra, clicca il tasto destro del mouse e trascina verso destra. Nell'elenco che compare quando rilasci il pulsante destro del mouse, seleziona Ricopia senza formattazione ed il gioco è fatto. In questa cella verde avevo già inserito la formula per il calcolo della somma e per calcolare il numero presenze di ogni allievo posizioniamoci in cella V3 e digitiamo nuovamente uguale conta.se. Selezioniamo la formula e questa volta inseriamo gli argomenti senza utilizzare la wizard. Selezioniamo dunque subito la riga corrispondente allo studente, digitiamo punto e virgola per passare al secondo argomento e digitiamo nuovamente X, che però dobbiamo inserire tra virgolette poiché si tratta di un dato testuale. Chiudiamo la parentesi e premiamo invio e successivamente copiamo la formula verso il basso. La formattazione condizionale applicata in precedenza ci consente di individuare immediatamente gli studenti che hanno partecipato a meno di metà delle lezioni del corso. Passiamo ora ad un nuovo esercizio. In un istituto scolastico hanno luogo le elezioni dei rappresentanti di istituto. Ogni allievo può esprimere al massimo 2 voti. I risultati dello scrutinio sono riportati nella tabella sottostante. In caso di parità, vince il candidato che ottiene almeno 3 voti nel maggior numero di classi. Calcola in quante classi un candidato ottiene meno di 3 voti e in quante classi ottiene 3 voti e oltre. Ti faccio notare
che i voti in tabella sono inseriti in modo casuale utilizzando la funzione casuale.tra e dunque sono dati volatili. Siccome i candidati eletti sono solamente due, in caso di parità, come capita in questa situazione, in cui sono presenti ben tre candidati con lo stesso numero di voti, 41, vince il candidato numero 4, Caputo Davide, che ha ottenuto almeno 3 voti nel maggior numero di classi, ben 10. Cancelliamo ora le formule inserite e risolviamo l'esercizio. Posizioniamoci in cella S9 e per individuare il numero di classi in cui Bernardi Alessandro ha ottenuto meno di 3 voti, utilizziamo la funzione conta.se. Digitiamo dunque uguale conta.se, selezioniamo la funzione che ci interessa con un doppio clic e per inserire i due argomenti rispondiamo alle due domande. Dove cerco? Ovviamente nella riga che contiene i voti di Bernardi Alessandro. Digitiamo ora punto e virgola e rispondiamo alla seconda domanda. Cosa cerco? Dobbiamo cercare le celle che contengono un numero minore di 3. Se il numero da cercare fosse 3, potremmo scriverlo senza virgolette, ma siccome dobbiamo utilizzare un criterio di confronto, il minore appunto, dobbiamo digitare il tutto tra virgolette, dunque digitiamo virgolette, minore di 3, chiuse le virgolette, chiusa la tonda, invio e in questo modo riusciamo immediatamente a calcolare in quante classi ciascun candidato ha ottenuto meno di 3 voti. Facciamo lo stesso per ottenere il numero di classi in cui ogni candidato ha ottenuto almeno 3 voti, cioè 3 voti e oltre. Digitiamo dunque uguale, conta, selezioniamo la formula che ci interessa, selezioniamo di nuovo l'intervallo precedente e dopo aver digitato punto e virgola, scriviamo il nuovo criterio sempre tra virgolette, maggiore o uguale a 3. Chiudiamo le virgolette e la tonda e premiamo invio, copiando successivamente la formula verso il basso. Ti propongo ora altri due modi di ottenere lo stesso risultato. Il primo modo è quello di scrivere il criterio in una cella e successivamente utilizzare la funzione conta se, inserire il criterio selezionando tale cella, bloccandola con il tasto F4 in modo da creare un riferimento assoluto che non si sposterà quando la formula sarà trascinata verso il basso. Come puoi notare dalla barra della formula, anche in cella T9 ho utilizzato la stessa tecnica, dunque ho selezionato il criterio contenuto in cella T8. Ti propongo ora un terzo modo di risolvere lo stesso esercizio. In questo caso digitiamo il numero 3 in questa cella e copiamolo mediante una formula nella cella alla sua destra. In tal modo, digitando 4 oppure un altro numero, anche la cella qui a destra cambierà, consentendoci di avere un criterio più dinamico. In questo esercizio ho utilizzato la funzione conta.se ed ho inserito il seguente criterio. Ho inserito il minore fra virgolette, poiché si tratta di un dato testuale. L'ho concatenato con l'operatore e commerciale di concatenazione alla cella S8, in cui avevo inserito il numero 3. In questo modo, qualsiasi numero inserito in cella S8 sarà concatenato all'operatore minore e quindi otterremo minore di 3, oppure minore di qualsiasi numero inserito in questa cella. In quest'altra cella, nel criterio è stato inserito maggiore o uguale concatenato con l'operatore e commerciale alla cella T8, che è la cella in cui il numero 3 è stato copiato mediante una formula. In tal modo verrà ricercato il numero di celle che contengono un numero maggiore o uguale a 3, che potrebbe essere benissimo maggiore o uguale a 4, maggiore o uguale a 5 o qualsiasi altro numero di nostro interesse. Passiamo ora ad un nuovo esercizio. Nella tabella sono riportati i nomi comuni di persona utilizzati in Italia sia maschili che femminili. Per ogni lettera dell'alfabeto calcola il numero di nomi sia maschili che femminili che iniziano con quella lettera. Ho progettato questo esercizio per mostrarti l'utilizzo dei caratteri jolly all'interno della funzione conta se. Come puoi notare, ho utilizzato anche una formattazione condizionale barre di dati in quest'area. Cancelliamo ora le formule e ricaviamole nuovamente.
Per determinare il numero nomi maschili che iniziano con la lettera A, posizioniamoci in cella E3 e digitiamo uguale conta.se, selezioniamo la formula e per selezionare l'intervallo, siccome è un intervallo molto vasto contenente centinaia e centinaia di celle, selezioniamo la cella A3 e premiamo contemporaneamente CTRL maiuscolo e la freccia verso il basso. In tal modo avremo selezionato tutti i nomi maschili. Premiamo F4 per bloccare l'intervallo e successivamente punto e virgola per passare al secondo argomento. Per tornare in alto, premiamo contemporaneamente CTRL Backspace, che ci permette di tornare nuovamente nella cella in cui stiamo inserendo la formula. Il criterio è la lettera A che selezioniamo dalla cella D3 e concateniamo mediante l'operatore e commerciale al carattere jolly asterisco, che va racchiuso tra virgolette poiché si tratta di testo. Dopo aver chiuso la tonda, premiamo invio e copiamo la formula verso il basso. Il carattere jolly asterisco significa qualsiasi numero di caratteri di qualsiasi tipo e dunque la nostra formula ricerca qualsiasi nome che inizia per A ed ha un qualsiasi numero di lettere. Se avessimo voluto trovare, ad esempio, solamente i nomi di 4 lettere con la A come lettera iniziale, avremmo dovuto selezionare nuovamente la cella di 3, ma avremmo dovuto scrivere tra virgolette punto di domanda, punto di domanda, punto di domanda, poiché il carattere jolly punto interrogativo rappresenta qualsiasi carattere, anche numerico o anche qualsiasi carattere speciale presente oppure no sulla tastiera. Dunque il punto di domanda significa un singolo carattere, mentre l'asterisco qualsiasi numero di caratteri. Per quanto riguarda i nomi femminili, si procede in modo analogo e dunque lascio a te l'esercizio. Ti invito ora a risolvere personalmente il seguente esercizio. La tabella riporta l'elenco dei dipendenti di un'azienda suddivisi per genere e per reparto di appartenenza. Calcola il numero dei dipendenti di ogni reparto, il numero totale dei dipendenti dell'azienda, il numero delle femmine e il numero dei maschi. Ed ora ti mostro la soluzione. Osserva la barra della formula. Utilizzando la funzione conta se, ho selezionato come intervallo il reparto di appartenenza contenuto in colonna C e come criterio il dato contenuto in cella E12, cioè direzione, e una volta confermata la formula con invio l'ho trascinata verso il basso. Il totale dei dipendenti è una semplice somma, mentre per determinare il numero delle femmine ed il numero dei maschi ho utilizzato nuovamente la funzione conta se, utilizzando come intervallo il genere presente in colonna B e come criterio la lettera F presente in cella H12, mentre per i maschi ho selezionato lo stesso intervallo e come criterio ho selezionato la cella H13 contenente la M. Per oggi è tutto. Io ti ringrazio per aver seguito il video fino alla fine, ti invito a lasciare un like se ti è piaciuto, a commentare e a condividerlo con gli amici e naturalmente a farmi domande se qualcosa non ti è chiaro. Se non l'hai già fatto, ti invito a considerare l'opportunità di iscriverti al canale in modo da rimanere sempre aggiornato sulle mie nuove pubblicazioni. Ti aspetto nel prossimo video. Ciao!